Perfetto, un'avventura si può sempre fare. Allora, senti, tanto che sei stato buono, c'è un buono per te. Vedi? Grazie. C'è un buono per te, mi hanno dato un gruppo di giornalisti. Un buono per un Trapani per consumersi sul posto, ma credo che lo abbiano già consumato. Si è consumato tutto? Sì, credo, non lo so. Comunque Trapani qui ha fatto strada, è stato con noi per tanti anni, ha plasmato questa trasmissione, adesso è andato così, pazienza, per te dico pazienza. Comunque, tornando a Bomba, ti piace dire tornando a Bomba non si vissi più? Come dite voi? Torniamo, torniamo qui perché dobbiamo cantare Carletto, una canzone che sta avendo un grosso successo, è vero Carletto? Ma ti chiami Carletto tu? Sì. E la nonna come ti chiama? No, la nonna si chiama, ma la nonna come chiama Carletto? Come ti chiama? Carletto. Ti chiama Carletto, preparatissimo. Adesso vediamo se siete altrettanto bravi nell'affrontare questa grossa canzone che si intitola Carletto, con Rado, col Coretto, il Coretto di Rax sta scaldandosi, io vado a andare via perché se no non vorrei perdere troppo tempo, ti lascio, anzi sai cosa faccio io adesso? Ti metto qui, diventi parrone del tavolino e facciamo questa cantatina, buon Natale naturalmente perché è d'obbligo, lui non l'ha superato nulla, non l'ha detto buon Natale. Ah no no, buon Natale, buon Natale a tutti con Carletto naturalmente. Carletto, Carletto, eh sì buono, ma è mai possibile che io ti debba dire sempre le stesse cose, eh? Oh! Carletto non tirare la coda al gatto, Carletto non giocare col mio ritratto, Carletto di qua, Carletto di là, questo non si dice, questo non si fa, Carletto non picchiare la sorellina, non chiudere la mamma nella cantina, Carletto lo sai che fai sempre guai e allora papà ti castigherà. E io che sono Carletto l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto, l'ho fatta per fare un dispetto che bello schiazzetto per mamma e papà. Che figlio che sono carletto, l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto, l'ho fatta per fare un spazio, che bello schizetto per mamma e papà. A Super Classifica Show canta Corrado, Carletto. Carletto, Carletto e si è buono, lo sai che i bambini buoni non devono disubbidire al loro papà, eh? Oh, Carletto non rubare la cioccolata, non dire più alla nonna che è ingrassata, Carletto di qua, Carletto di là, questo non si dice, questo non si fa. Carletto leva i pesci dal frullatore, Carletto togli il nonno dall'ascensore, Carletto sai che fai sempre guai, e allora papà ti castigherà. E io che sono Carletto, l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto, l'ho fatta per fare un spazio, che bello schizetto per mamma e papà. E io che sono Carletto, l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto, l'ho fatta per fare un spazio, che bello schizetto per mamma e papà. Carletto, oh, Carletto l'ha fatta nel letto, bello scherzetto E io che sono Carletto l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto L'ho fatta per fare un dispetto, che bello scherzetto per mamma e papà E io che sono Carletto l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto L'ho fatta per fare un dispetto, che bello scherzetto per mamma e papà E io che sono Carletto l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto L'ho fatta per fare un dispetto, che bello scherzetto per mamma e papà E io che sono Carletto l'ho fatta nel letto, l'ho fatta nel letto L'ho fatta per fare un dispetto, che bello scherzetto per mamma e papà come vedete mi trovo qui tra le pagine dedicate a Baglioni e al